Sì ma la proprio sbagliastrada E chi è? Siamo tutti? Sbagliata? Eh? Sbagliata? A posto? A posto? A posto? Cazzo, a me mi piace spaccare senza silenziatore Ti ha fatto male? No, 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 no Oh, d'altro con questo, dove è? Dove è il Fanti? Ah, no, no, no E' andato il Fanti? E' andato, cazzo Fa' un quino L'ho fatta io con il Fanti mi sa che sono qua in un brutto posto lasciami spostare un po' questo è il punto cruciale a posto si si non è che volevamo fare state avanti